I Veneti antichi offrivano ritualmente la spada alle acque e la gettavano nel fondo dei laghi. Anche nei laghi della Scozia e del Galles venivano lanciate delle spade votive deliberatamente incurvate e dedicate al culto della Dea Tribale. Nel Medioevo la spada Excalibur riemerge dall'acqua. La Signora del Lago la offre a Re Artù. Nell'Atlantico i Veneti avevano colonie in Bretagna, in Galles, Scozia e Donegal, esattamente le regioni dove è nato il mito di Re Artù. Nel libro L'Alba dei Veneti ci sono le prove che la leggenda di Re Artù ha origine dai Veneti dell'Atlantico.